bolle di sapone riuscirà quest'uomo a salvare la terra dalle bolle di sapone ideate dalla mente malata del cappello di alberto le armi un accendino mezzo scarico un cavatappi una sedia le testate bolle di sapone e la sfida comincia dove siete non vi vedo eccoci bolle di sapone la sfida ultima dell'uomo più forte nella terra riuscirà